E' venuto qui Napoli, canta Napoli, Mimmo Taurino! Tutte le parole sono sempre superfue quando c'è un grande artista in mezzo a noi, quando si canta Napoli, mi chiede lì, questo è il mio frutto, quell'altro è il mio frutto. Applausi! Buonasera! Siamo arrivati? Buonasera! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Allora io ho fatto venire perché l'anno scorso che abbiamo detto infatti 15 e 16 agosto che stanno parecchio non hanno visto proprio i 15 Ok? Fate un applauso Una canzone che io cantavo con te, signor maestro Riscetti dove è venuta da Cantiamoci su Paure dei figli perché lei ha un po' di figli spazi nel mondo Gianluca dimmi un po', tu stai a Torino, Gianluca Zaccarino a Galanzia Applausi organizzatori, spettacolo 12 12 12 12 A Roma Perugia Perugia e Firenze Dammi nomi Donato, Carmela Alessandro e Perugia Facciamo un applauso Vabbè la vita che io non ci prenderò prima di 15 Guarda che donato sta, voi non sapete il vero Zaccarino che ha fatto arrivare a Mimitaurica è stato proprio Ecco la Perugia Donato Guardate quanto è grosso Facciamo un applauso La signora Carmela Io voglio dedicare questo brano proprio ai figli Speriamo che noi facciamo sempre qui Scendano di salute e scendano di soldi Non è vero questo fatto che dicono Tu devi una salute ma perché tu andi quando guarisci Allora è una calorica così Vai vai No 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 vicino a me ma adesso La dedica a voi no Questa è una canzone apertamente per lei Immaginate i figli guardate i piccolini Paure Ma chi tiene i figli a casa fa paure La ECB37 che chi si trombe Questa vita fa qui vive che chi trobat le rei Ma vuole buona Ma non ci takemi acqui Grazie a tutti. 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 Vogliamo dedicare una canzone ai mariti che stanno presente. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Amore. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.